io mi difendo con lui Sto volando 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 C'è un... Ecco la corta perché... Ecco questa è la parte... della stanza misteriosa è una stanza strana si vabbè oh guarda guarda ma non sono stato ma come mezz'ora per vedere cacchio vuoi se non riesco però si è seduto la gamba secondo me oppure al massimo stava scritto guarda qua e si sta c'è lì sto puntando un fucile dietro il collo è morto eccola madonna ma da com'è ancora che lo vedi indietro quella c'è tu ancora devi finire di caricare e ma da com'è ancora si è strappato tu non vedi niente ma madonna perché tutti hanno il sugo in faccia erano così affamati che si sono spammati il sugo Il culo è il buco al culetto Ti davi così e poi sparavi L'ha visto? Aveva anche lei una testimona Si Muori con l'altra signora Ma no Cioè sembrava che il cane Le aveva mozzissi Vedi, vedi Sembra che il cane le ha morso Le ha morso le chiapper Come sembra Dovevi vedere la faccia di quella arancchia della signora Spara Così volevo fare Un pupazzo Però in tutti i cani Però tutti le gonne strazzate I cani mordono il sedile Cioè la pancia lo stavi facendo male Cioè così ha fatto Beh Ma sembra che lui aveva il funcino Oh Che cosa avete là? Ecco Io mi difendo con lui Oh Cretino Oh ma dopo sta uccisione spegni Com'è che l'ho ucciso? Vai No Non era tanto così Vabbè ciao signor Sto vomitando È contorsionista Mi sta dando scoccio signora Ecco per quale motivo sono morti Ecco per quale motivo lui è tutto storto Si sono fregati da solo Mi stai dando il calcio Aspetta Oh voglio fare l'ultima mossa Mannaggia ma non ci riesco ad arrivare là Sto volando Sto volando Magari ti butti E facciamo Jack Mo veramente sto volando Sto volando Yeah Già Rose non stai volando Tu stai sospeso Aspetta voglio fare una cosa Ti butto nel mare Voglio morire con un buon motivo E sincronizzandomi Si come se mo perché mo muori così Si si Muori E' vero Vado verso la nave Questo è veleno Ok abbiamo finito con questa puntata Ci vediamo con la prossima Guardate Guarda neanche il tempo Gli ho dato Ma no Si è togliete le gambe Ma no se le accorciate Ok adesso abbiamo finalmente finito Ciao Ciao